Dio, che invidia! La mia vicina sfoglia una rivista con la serenità di chi sta seduto sul divano di casa, mentre io mastico nervosamente una gomma e aspetto il decollo. Penso ad altro e l'unica cosa che prende forma nel cervello è il libro di geografia delle scuole medie. L'immagine colorata dell'Italia, lo stivale che prende a calci un ciottolo a forma di triangolo e tutto il mare intorno. Il volo rimborsa le distanze e mi consegna una Sicilia integra. A me, che sento di assomigliare un po' a quel ciottolo, reduce di bilanci in perdita, di ostinazioni e fallimenti. A me, che qui non volevo nemmeno venire, proprio a me quest'isola mi sta accogliendo come un fuggitivo. Si alterna il verde, il colore che non ti aspetti, al confortante e puntuale azzurro. In sottofondo le parole che un collega appena conosciuto sta articolando da mezz'ora e che io, stronza, degno di sporadici e casuali monosillabi. Nella valigia ho messo qualche canottiera e 2 jeans, oltre alla mia uniforme, che a questo punto del viaggio sarà perfettamente sgualcita. Il residence è maledettamente isolato, ma il personale premuroso e comprensivo. Ignoro l'uso approssimativo dei congiuntivi. Faccio un veloce resoconto e assegno la sufficienza. La sveglia mi resuscita da una notte vigile, indebitata di intenzioni e di propositi che proverò a saldare a rate. Sì, comode rate, e se tutto andrà bene mi pagherò il riscatto. Incontro persone vestite come me, stessa foggia e stessi colori. Mi guardano come si fa con la nuova arrivata. Ma scambiare 2 parole prima del caffè è fuori discussione. Poi la sigaretta. Fa male alla salute, ma accorcia le distanze. Beh, sembrano tranquilli. Mi sorridono e io ricambio. Un attimo dopo siamo in viaggio verso il porto. Luogo onesto e coerente, cime arrotolate come pitoni in letargo e silos per lo stoccaggio che qualche artista straniero ha colorato di recente. Scopro gli altri sensi, l'odore acre della nafta e il salmastro dei pesci in attesa di sepoltura. Mi accendo un'altra sigaretta, miscelo i sapori con il tabacco raffinato della mia Marlboro, che ogni volta prometto di abbandonare. La forza di volontà non fa per me e lo smetti che ti fa male non l'ho mai praticato, nemmeno in amore. No, ho sempre consumato tutto, fino all'ultimo tiro e all'ultima boccata. Si aspetta con rassegnazione e senso del dovere. Si aspetta e continua a osservare senza trasgredire. Sono l'unica donna. Mi sono raccolta i capelli e ho messo pochissimo trucco. Sbircio i colleghi e noto con piacere che qualcuno di loro non è niente male. Ma sì, pensare ad altro mi fa percepire meno questo caldo africano, questo sole e questo asfalto rovente. L'importante è non fare casini, come al solito.
Finalmente il mare decide di rispondere. Arrivano. Mascherine e guanti in lattice, sudore, puzza crudele, silenzio mistico, sofferenza. Scendono occhi tutti in fila, arance in transito, donne e bambini e qualche uomo. Nomi impronunciabili, foto, impronte, selezione, smistamento e scarto. Infine autobus Gran Turismo, già, suona proprio male. Si sono fatte le 3 del pomeriggio, sono sfatta. Salgo in auto e rimando a tempi migliori il gesto di guardarmi allo specchietto retrovisore. Perché sono qua? Cosa c'è oltre il dovere contare le arance venute dal mare? Che cosa devo cercare in questa terra assediata? Nel naufragio di congetture e di pensieri incrocio uno sguardo attento e sensibile che scruta oltre, non chiede permesso. Come una lama fende la superficie e mi fa sentire nuda ma compresa. È un conforto inaspettato che mi fa stare bene. Ci sorridiamo a denti bianchissimi. Mette in moto la macchina insieme ai bicipiti. Mi dice il suo nome. Mi chiede se ho fame. Ha deciso di accudirmi, ma io non so se lasciarlo fare. Troppe delusioni, troppi atti di fede miseramente falliti hanno fatto spazio a un deserto con poche oasi e tanti miraggi. Eppure ci sarà una ragione per questo viaggio controvoglia, per queste sensazioni emerse dall'abisso, ma certo che ci sarà un motivo. E mentre lo penso, ho già deciso di afferrarlo. Così mi faccio coccolare, senza chiedere asilo e senza l'obbligo di firma. Parto da qui, sono io, sono la Sicilia e ci faccio l'amore, fino a svenire.